Tutta l'unghia. Simone, non ti sai tre ore per mettere tutta l'unghia. No, ma perchè io l'unghia esci dall'unghia. Se no, c'è dentro. Mi ti buono da. Sta a sbaffare tutto. Stai sbaffando. Stai uscendo fuori dal munghia. Daniela, io non sono... Fammi capire piano piano. Eh sì. Ripetimi che hai detto adesso. Mi ti buono da. Metti bene là. Ah, metti bene. Mi ti buono da. Mi ti buono da. Quasi bene. Mi ti buono da. Allora vuol dire metti per bene. Bra. Mhm. Absolutely. No... Iti? Grazie a tutti.